Nella decima giornata del girone C di Serie C non si fermano le prime tre della classe Catanzaro, Crotone e Pescara che vincono rispettivamente contro Juve Stabia. Turris e Cerignola ottiene invece la sua terza vittoria in campionato, il Foggia che allo Zaccheria si aggiudica il derby contro la Fidelisandria. Vantaggio ospite con Candellori che al 32esimo, in seguito ad un cross alla sinistra di Bolsius, approfitta di un pasticcio difensivo di Malomo e fa 1-0, risposta dei rossoneri che arriva nel secondo tempo. In 6 minuti, 2 le reti della squadra di Gallo. Prima è Rizzo ad andare a segno per il gol del pareggio al 47esimo, dagli sviluppi di un calcio d'angolo di Costa, e poi Nicolao ad operare il sorpasso al minuto 53. Peterman verticalizza verso Gunseye che va sul secondo palo cercando e trovando l'ex Latina che fa 2-1. La chiude Peterman al 64esimo che, su invito di Dursi, fa partire una gran conclusione col mancino che termina all'incrocio senza lasciar scampo a Zamarion. All'Adriatico il Pescara supera con un gol per tempo l'audace Cerignola trovando la sua terza vittoria nelle ultime 4 gare di campionato. A sbloccare il match è Lescano che su calcio di rigore spiazza Saracco al 40esimo. A siglare il raddoppio ci pensa invece Vergani, cross rasoterra di Crescenzi e destro vincente dell'ex Inter Primavera che al 68esimo sigla la sua seconda rete stagionale. Con lo stesso risultato la capolista Catanzaro batte la Juve Stabia allo stadio Ceravolo. Vantaggio firmato Tentardini al 40esimo che scambia con Biassi e la mette nell'angolo più lontano battendo Russo. 2-0 siglato poi da Iemmello su calcio di rigore dopo 10 minuti del secondo tempo con Russo che intuisce soltanto senza riuscire ad opporsi. Il Crotone sbanca il Liguori di Torre del Greco vincendo contro la Turris per 4-2. Sono i campani ad aprire le marcature al 13esimo. Leonetti in area cicca una conclusione da cui ne esce però l'assist vincente per l'accorrente Maniero che da due passi non sbaglia. Reazione del Crotone alla mezz'ora. In 2 minuti la squadra di Lerda mette a segno un 1-2 micidiale. Prima è Cargbo a pareggiare i conti sfruttando l'appoggio sul secondo palo da parte di Tribuzzi e poi Guido Gomez a completare la rimonta al 32esimo, angolo di Petriccione e testa vincente dell'italo-argentino che si fa trovare pronto sul primo palo effettuando una perfetta scelta di tempo. Dopo 6 minuti del secondo tempo c'è spazio anche per il 3-1. D'Inunzio allontana come può regalando la sfera a Tribuzzi che si incunea in area e non perdona mettendola sotto la traversa. Non demorde però la Turris che a 18 minuti dal termine prova a riaprirla. Haudi allarga verso Contessa che con un preciso traversone trova lo stacco aereo imperioso di Maniero che fa doppietta e accorcia così le distanze. A chiudere la pratica ci pensa Chirico 8 minuti più tardi che sul cross dalla sinistra di Cargbo risponde presente siglando il suo quinto centro stagionale. Termina 1-1 il derby campano tra neopromosse al Partenio di Avellino, tra Giuliano e Gelbison. Sono gli uomini di De Sanzo a sbloccare la gara al 44esimo con Graziani che direttamente da calcio d'angolo disegna una parabola perfetta che termina in rete. Pareggio firmato Salvemini al minuto 80, transizione del Giuliano che si conclude col colpo di testa vincente dell'attaccante gialloblu, il quale è bravo a raccogliere il pallone stampatosi sulla traversa su tiro di Nocciolini e a battere D'Agostino. Il Taranto piega allo Iacovone il Potenza vincendo per 2-0, vantaggio ionico con Antonini che dagli sviluppi di corner la sblocca al terzo minuto schiacciando bene di testa, raddoppio firmato Romano al minuto 52, gran conclusione dai 20 metri del centrocampista che supera Gasparini trovando il suo secondo gol in campionato.
Il Messina batte allo stadio Franco Scoglio in Latina con un perentorio 4-1. I siciliani trovano due gol nel giro di appena 3 minuti sul finire del primo tempo. Marino dialoga con Balde che la mette a raso terra per Catania col numero 20 che trafigge Cardinali al 41esimo. Successivamente al minuto 44 c'è la firma di Iannone. La squadra di Auteri approfitta di una grave ingenuità della difesa nerazzurra con l'ex salernitana che non perdona per il 2-0. Il Messina non si accontenta e cala anche il tris al 55esimo. È ancora Catania il protagonista, l'attaccante raccoglie un cross dalla destra mettendo a segno la sua doppietta personale. Reazione Latina 4 dal termine con Carletti che su sponda di Rossetti accorcia le distanze sotto porta. I biancoscudati la chiudono definitivamente al 93esimo con Fiorani, altro errore della formazione ospite col centrocampista che si inserisce, se la porta sul destro e la mette all'angolino. L'Avellino trova la sua prima vittoria in trasferta superando per 3-2 la Virtus Francavilla alla nuova Redo Arena. Gara subito in discesa per gli irpini che trovano due gol in 4 minuti nel corso del primo tempo. Prima è Trotta ad andare a segno con una botta tremenda col mancino che termina nel 7-14 e poi Ilianes a raddoppiare al minuto 18. Dagli sviluppi di un calcio di punizione di Franco l'argentino anticipa tutti e la mette in rete. Accorcia le distanze per la Virtus Maiorino che alla mezz'ora su punizione trova una conclusione di pregevole fattura, palla all'incrocio e marcone battuto. I pugliesi aumentano i giri del motore e vengono premiati. In avvio di ripresa è Patierno a fare 2-2, l'ex Bitonto è bravo a finalizzare su assist di Maiorino trovando il suo quinto gol in campionato. A crederci di più è però l'Avellino. Tito trova un corridoio per Gambale che gioca di sponda per Dall'Oglio, il quale a 7 dal termine fa partire un gran tiro raso terra che vale il sorpasso dei biancoverdi. Al Donato Curcio Picerno e Viterbese non si fanno male senza riuscire ad andare oltre lo 0-0. Lucani che si portano a quota 7 prolungando la striscia senza vittorie che dura da 8 giornate. Laziali che invece si fermano dopo il successo casalingo contro l'Avellino e salgono a 10 punti in classifica.